Buongiorno, buongiorno a voi. Allora, io sono disposto a fare tante cose. Io sono disposto a subire anche tante cose. E potrei essere anche disposto a subire il fatto che sia obbligatorio vaccinarsi per non mettere a rischio quello che è l'equilibrio della mia famiglia. Perché vedete, se poi e sono capaci di farlo, ci costringeranno a privarci di tantissime cose che a quel punto potrebbero mettere in pericolo appunto l'equilibrio della nostra famiglia. Io a fronte di questo sarei anche disponibile a fare un sacrificio. Ovviamente esattamente con la consapevolezza dei rischi ai quali vado incontro. Quello che però non accetterò mai, ripeto, non accetterò mai e mi batterò con tutte le mie forze che venga resa obbligatorio il vaccino a mia figlia che ha 7 anni. E vi prego assolutamente di fare la stessa cosa. Ora vedete, io ho sempre ricevuto un insegnamento sia nella mia vita professionale, ma anche da parte di mio padre, che mi diceva: è importante individuare le persone giuste. Individuare le persone giuste non lo si può fare che se non attraverso la loro vita, il percorso di vita che hanno fatto, quindi professionalmente attraverso il loro curriculum. Ragione per la quale io mi sto affidando e sto seguendo Luc Montagnier, che è stato chiarissimo ultimamente per quanto riguarda i vaccini ai bambini. Vi faccio ascoltare un passaggio di quello che lui dice ed esordisce in questa intervista dicendo che lui, per quanto riguarda questa idea, è scandalizzato. Je suis scandalisé par le fait qu'on veut aussi vacciner des enfants. Parce que là, on touche vraiment aux générations futures. Il faut savoir que, par exemple, pour le glyphosate, n'est-ce pas, des travaux Parla del glifosato il y a des effets épigénétiques. Che può avere degli effetti Les gens qui mangent genetici du glyphosate dans leur importanti. alimentation, ils transmettent quelque chose qui va se produire dans les générations future. Che si potrà produrre nelle generazioni future. E lui dice quindi non dobbiamo essere egoisti e pensare solo a noi. Donc il y a des effets épigénétiques. Ha degli effetti genetici. Il faut penser à ses propres générations, mais au futur. Et donc là, le messager, l'ARN messager que vous E avez... parla proprio dell'RNA, che insomma il vaccino della Pfizer ad esempio. Qu'on ne détecte pas si on ne les cherche pas. Donc là, c'est la persistance, on va dire, de ces substances qu'on injecte sans vraiment connaître les conséquences à moyen terme et à long terme. Absolument. Là, on nage dans l'inconnu total. Ecco, parlano ovviamente della non conoscenza attualmente delle controindicazioni e di quello che potrà succedere. E vedete, l'assurdo è questo, che io ho ripetuto più volte: fin quando ci troviamo di fronte a delle persone che hanno delle gravi patologie, dobbiamo mettere sul piatto della bilancia i rischi, i pro e i contro. Ma sappiamo perfettamente che questo, oltre a non valere per soggetti molto sani, vale ancora meno per soggetti molto giovani. Inoltre ci sono assolutamente le terapie eventualmente per far fronte a queste situazioni. Quindi davvero io non sono assolutamente disponibile a far vaccinare mia figlia e noi dobbiamo prepararci a questo, perché ci proveranno in tutte le maniere. Ci ostacoleranno per quanto riguarda la scuola, ma anche in tantissime altre situazioni della vita che riguardano i nostri figli. Noi abbiamo il dovere come genitori di proteggerli, abbiamo il dovere come genitori di unirci. Io mi batterò affinché i movimenti già esistenti, perché è inutile andare a creare movimenti quando già esistono dei movimenti che si stanno battendo su questi, ma lasciare a loro spazio,
seguirli, dobbiamo seguire, dobbiamo fare gruppi, dobbiamo fare in modo affinché questo non debba e non possa succedere. Ripeto, Luc Montagnier è stato chiarissimo, non siamo in grado di prevedere geneticamente cosa potrebbe succedere alle future generazioni, ma anche ai nostri figli. Quindi battiamoci per questo nostro diritto, battiamoci per i nostri figli, battiamoci per le generazioni future, perché questi stanno solo guardando ai loro tornaconti personali, non gliene importa nulla quello che potrebbe succedere fra 30-40 anni, non gliene importa assolutamente nulla. Con questo vi saluto, vi auguro un buon pomeriggio e ci sentiamo più tardi.